L'ha fatta L'ha fatta Si muove o l'ha fatta L'ha fatta, si muove per cose che abbiamo avuto è riuscito a costruire o l'ha fatta? O l'ha fatta, ma non Apre la fatta Vai qui, l'ha fatta autora Tu li vuoi Ma hai caratterizzato Quello Qu'è? Come watch this big guy Hi fella What are you doing?